andiamo a presentare questo gruppo si è formato nel 2019 quindi qualche anno fa a Milano quindi giocano quasi in casa si esibiscono in alcuni festival locali ottenendo un buon riscontro ma è a settembre 2022 che qualcosa cambia per loro partecipano infatti a Sanremo Giovani e proprio lì furono selezionati come gruppo emergente per partecipare alla settantatresima edizione del festival di Sanremo ovvero quella del 2023 su quel palco portarono il brano non mi va che ha loro consentito di vincere il premio Enzo Iannacci come migliore interpretazione un paio di anni fa su questo palco si sono esibiti te lo ricorderai e chi c'era se lo ricorderai The Colors che erano un po' scivolati diciamo nell'oblio beh auguriamo a loro il rinnovato successo che appunto i The Colors hanno avuto quest'estate con Italo Disco e li chiamiamo no aspetta pensa che loro si chiamano due Andrea due Tommaso e uno Francesco come si riconoscono non lo so magari glielo chiediamo dopo chi sono loro? I Colla Zio dove sono? Eccoli qua che arrivano guarda io ti lascerai con loro così rimangono con la zia che battuta buonasera ciao ragazzi ciao a tutti bene aspetta no perché Colla Zio? eh già perché in realtà non c'è un motivo particolare stavamo cercando un nome ci sembravano tutti stupidi e allora ne abbiamo preso uno di quelli stupidi esatto dai vi lasciamo suonare grazie ragazzi con la zia grazie a voi grazie a voi grazie a voi grazie a voi c'è qualcosa che mi chiama da una finestra sulla strada mi vuoi prendere in giro se ti sceglie ancora un po' e non la prendere a male io sono in giro per lavoro a lei sarò sincera ma chissà se lo sa parole sbagliate come le cose di cui ho paura farà male a ricordare se per un attimo non spengo la luce e per un po' a prenderò il tram sarò più schifo e i cani sull'appolo del mio amico non finirò nei guai ma nera non fa prigionieri per noi non sarà la prima volta più è certo che è tutto diverso adesso e che non ho più un posto per sperimentare sperimentare ho dato le parole al vento io non ricordo il motivo del buio sarò a cantare a quel balcone Romeo la primavera sta arrivando quindi non ti scordare di me là fuori serve più di un amico perché non so più stare con lei piccolo narciso un giorno finirai nei guai e sarò lì a guardare e non sarà solo cadere in un lago di fiori ho il singhiozzo perché non mi va giù non capire cosa sono aperta e c'è qualcosa che mi chiama da una finestra sulla strada e mi vuoi prendere in giro se ti fermi ancora un po' e non la prendere a male sono in giro per lavoro adesso sarò sincera chissà se lo so certo che è tutto diverso adesso che non ho più un pasto per sperimentare grazie questo pezzo si chiamava la nostra seconda primavera grazie grazie grazie